destra 3 30 destra 2 apri e 3 2 1 via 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 destra 3 30 per destra 2 apri 2 apri via deciso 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 sulla destra 3 destra 2 apri dai che ce l'hai 30 destra 3 attenzione sinistra 4 la tua sinistra 4 3 e sinistra 4 100 a re sinistra 3 lunga 50 destra 4 e subito destra 2 gira 4 occhio qua la macchina 2 gira sta interno sta interno sta interno via 50 sinistra 5 usciamo forte via 50 sinistra 5 100 a vista su fino ai cartelli stai a destra per il giochino dai stai stai boom giù un'altra dentro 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 la prima via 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 che ce l'hai via che ce l'hai via via sinistra 5 per sinistra 4 e 50 mossi alla casa sinistra 3 qua c'è la sinistra 3 per sinistra 3 tieni sinistra 3 tieni e 20 destra 2 2 frena forte frena forte sulle 2 e sinistra 2 gira e destra 3 2 gira e destra 3 30 30 al verde sinistra 3 lunga 3 lunga 3 lunga e 3 lunga lunga tieni questa apri aiutami qua dentro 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 giù tutto giù tutto giù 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 50 alla casa destra 3 50 alla casa destra 3 per destra 3 tieni 3 tieni qua tieni per la sinistra 2 qua c'è la 2 qua c'è la 2 qua c'è la 2 qua c'è la 2 dentro destra 3 lunga lunga al secondo specchio chiude e subito dopo il primo e subito dopo il primo qua chiude dentro via e destra 3 non apri non tagliare non tagliare via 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 100 destra 3 ancora destra 3 ancora per sinistra 4 dentro sinistra 4 e sinistra 3 e 3 questa 30 rail via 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 30 rail destra 2 2 2 2 2 2 2 per sinistra 4 lunga apri 4 lunga apri 200 pieno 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 200 a vista su in alto a rail sinistra 4 chiude 3 al vuoto 4 chiude 3 al vuoto 4 chiude 3 al vuoto dentro giù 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 che sta attenzione a rail destra 2 giù in fondo 2 è una 2 frena forte dentro dentro sta macchina sinistra 2 sinistra 2 destra 2 lunga 2 lunga e poi c'è il 30 usciamo 30 sinistra 5 piena 50 5 piena 50 cartello sinistra 3 chiude 2 3 chiude 2 diventa poi tornante sinistro dentro via giù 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 tornante sinistro via 20 destra 4 tieni e 20 ancora a rail destra 4 questa me la tieni e poi c'è ancora a destra 4 qua rail e 50 a vista al muro attenzione sinistra 3 sinistra 3 tornante destro 3 in tornante destro giù una marcia giù un'altra giù ancora una dentro 50 a destra in sinistra 3 destra in sinistra 3 3 e 50 al cartello sinistra 3 2 tempi chiude al 2 che il 2 è cancellato giù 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 tornante sinistro tornante sinistro destra 3 lunga tenere lunga tenere destra 3 per sinistra 4 piena sinistra 4 piena e 100 a vista a rail destra 3 attenzione 3 attenzione sinistra 3 intornante destro giù ancora una giù ancora un'altra dentro chiudere 50 ritarda sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 ritarda dentro giù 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 destra 3 20 sinistra 3 e 50 destra 3 tieni 50 destra 3 tieni in tornante sinistro tieni giù giù una marcia via via veloce questo cambio 50 destra 5 piena 30 ai bidoni destra 3 destra 3 destra 3 destra 3 in sinistra 3 più e al tarda tornante destro dentro giù freno dentro ancora via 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 50 cartello rovescio sinistra 4 lunga tieni 4 lunga tieni per destra 3 me la tieni che poi c'è la destra 3 me la tieni che c'è la destra 3 e sinistra 4 e sinistra 3 e subito attenzione destra 3 subito attenzione destra 3 e sinistra 2 in destra 2 2 in destra 2 in sinistra e destra 3 lunga sinistra e destra 3 lunga via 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 sinistra 3 sinistra 3 50 sinistra 5 3 in 50 sinistra 5 e attenzione al cancello il tuo cancello, sinistra 2, tieni, 2, tieni, 2, tieni, 2, tieni, per destra, e destra 4, e sinistra 4, e destra 3, 50, sinistra 3, 50, sinistra 3, destra in inversione, sinistra, via, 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 leva, leva Diocane, leva, via, via, 200, ha vista la mucca, attenzione, sinistra 4, e subito destra 3, 3, sinistra 4, la mucca, e subito destra 3, in sinistra 2, occhio la 3, occhio la 3, via, sinistra 2, occhio, e destra 3, lunga lunga, tieni, e sinistra 4, le zebra chiude il 3, per favore, fatte bene, tieni, tieni sta cazzo di sinistra, pieno, via, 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 boom, boom, giù marcia, dentro, e 100, destra lunga, lunga lunga, questa qua è quella infinita, e poi c'è la chicane, mi aspetti il 100, 150 stop, Via che vuota, sinistra 4, tieni, in sinistra 3, 3, è una 3, è una 3, per destra 3, dentro, sporca, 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 via, sinistra 2, 2, 2, 2, e 30, attenzione, destra, in sinistra 3, destra 3, sacrifica il sinistra 3 per fare il destra 3 veloce, via, via, destra 3, 50, 50, attenzione, cartello, sinistra 3, sinistra 3, oei, 3, destra 4, allo spiazzo chiude 3, 4, allo spiazzo, giù una marcia, dentro, via, via, 30, alle zebra, destra 2, gira, 2, gira, 2, gira, dentro, sinistra 4, alle zebra chiude 3, alle zebra chiude 3, pieno qua, pieno qua, dentro, giù freno, giù una marcia, dentro, via, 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 pieno, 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 boom, Grazie a tutti